Scusi, scusi, buongiorno, l'ombrello che lei mi ha venduto si è rotto! Compro ombrella? No, no, dico, l'ombrello che mi ha venduto si è rotto, io sono caduta, mi sono fatta anche molto male! Fassoletti e accendina? Non importa, grazie lo stesso! Zucchero e la pillola? In tutto ciò che devi fare, il lato bello puoi trovare, lo troverai e... E basta questa roba vecchia, dai! Ma io voglio cantarvi la canzone della pillola e dello zucchero, quanti anni avete? Sette! E ci piace la drappa! Ma come, sette? Sembrate molto! Sette! E ci piace la drappa! Va bene! Scusate, ci avete trenta, ancora con mamma e papà, bis che non mi vado a arrabbiare, rimettete a posto la stasta! Oh ragazzi guardate, uno spazzacamino! Sì, spazzacamino, ma ci mancano solo i camini a me! Forza ragazzi, diamogli una mano! Nonno, qua c'è va l'umido, la carta, il cartone, questo non è di mia competenza e là c'è va la plastica e per cortesia lasciatemi lavorare! Sono arrivati, spazzacamino, vedi questo! Super califragilistica e spirali d'osso, se ci fassi sopra mentre sgatti senti mosso, l'opotomizzato metti là col vetro rotto, a maggio per tant'anni ancora avrai gli venticiotto! Mi hai lasciato un ricordino! Eh, lo fanno, lo fanno! Ma che parla di piccoli? Eh, lo fanno! Chissà dove avrò messo le mie salviette! Ma che è stata a Roma? No, secondo me è stata a Juve! Ma che sono stato? Biglietti dell'autobus! Ma è stato in vita mia! Uh, e tu che ci fai qui? Spelacchio! Ti faccio volare questo ombrello sopra a Roma, se non metti a po' ti portano in po', non ti piacereà che se più sbaglio piove e te sei inghiotto in questa città? Libra bello, la sogna e cose! Noi facciamo slalombi più belli tra le buche, se vuoi prendere pronto ti unti come foche, è meglio prendere grà, noi non pregà, c'è messo meno Ulisse per tornare a vita a casa! Magari vado a Balantenova! Forza, sbrigate, fammi la minestrina con il formaggino che ho già i sei e ho fame! Noi! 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 Noi!